Ceregnano, Puledi di tre anni a reclamare per 22 milioni, uno Ontano Petral guidato da Paolo Molari, due Oggiada, Roberto Dorici, tre Orlov da barco Vittorio Guzzinatti, quattro Ok Christmas Bonafè, cinque Osalun Tiziano Trivellato, sei Ocara Fabrizio Barbieri, in seconda fila otto Olmatello Trio Maccagnani, nove Obella Corona, dieci Occulta O Franco Matteucci, undici Old Dream Enrico Bellei, terza fila per il numero tredici Juan Cio Dari, quattordici Olaghe Nicola Bortolotti, quindici Ortegas Matteo Minelli. Rompe Olmatello Trio, lotta serrata per il comando, Ontano Petral difende lo steccato, Dietro il Battistrada si sistema secondo il numero nove Obella, seguita dalla quattro Ok Christmas, mentre all'esterno avanza veloce l'undici Old Dream. Old Dream si distacca al comando dopo avere superato Ontano Petral, che viene scavalcato anche dal nove Obella. Dopo le squalifiche di Ogiade e Olmatello Trio guidano Old Dream e Obella, avvicinati dal resto del gruppo, All'esterno si trova il numero quattro Ok Christmas, che va ad affiancare Obella. Situazione invariata per quanto riguarda il comando della corsa, sempre tenuto saldamente da Old Dream, seguito da Obella, che ha ai fianchi Ok Christmas numero quattro. Poi c'è il 13 Juan Cio in quarta posizione, pressato dal 3 Orlov da barco, mentre a retta per un'incertezza Osalun numero 5, retta d'arrivo con Old Dream attaccato e infilato all'interno dal numero 10 Occulta O. 13, 13, 13, 15, 14, 6.